La battaglia di Milano, WOD 2, categoria Scaled, Francesco Moioli, CrossFit Carogate. Dai Francesco, vai che vai bene! Vai benissimo, vai! Bravo, vai! Bravo! Dai! Stai andando benissimo, dai! 3, 2, 1, via! 7, 8, 9, 60, 1, 2, 3, 4, 5. Stai andando alla grande, 2, 1, via! 6, 7, 8, 9, 70, continua, vai, 1, 25, dai, mollare, Non male, 3, Bravo, bravo, vai! 5, Bravo! Bravo! 2, 1, Dai, dai, sono bravo. i primi, su! Dai che ti rimangi, vai! 2, 3, 4, 5, Dai che ti sei colato, Dai! ultimi 5, 1, Dai! 3, 4, Dai! 100, Bravo! Dai subito, vai! vai qua, Salta, salta! Dai che rimani anche 400, vai! pronto, via! 3,
via, stai su. 3, 2, 1, vai! Dai. Dai, chi ti va, avanti la grande, vai. Dai, che superi! Devi superare, vai, veloce, vai! Almeno 300 riesci a fare, su! Dai! Ancora un minuto, vai! Dai, un minuto dopo, vai! Dai! Arriva 300, dai! Dai! Ancora 30 secondi, dai! Non mollare, eh! Dai che ti manca ancora poco, vai! Dai che è finito, vai! Vai! Stop!